E ciao a tutti ragazzi, ritrovati nel nostro show io insieme a Gravier signora Ma quindi, dovresti fare un video di 10 minuti solo di... Ma quindi, io lo guarderei tutto Se questo video dovesse arrivare a 10.000 mi piace Gravier caricherà per 24 ore un video di 10 minuti di... Ma quindi Ah, devono essere 10 minuti di te che fai... Ma quindi, ma quindi, ma quindi, ma quindi A 10.000 mi piace ragazzi Ben ritrovati c'è ma Gravier nelle build battle Salve Salvini Ma stavolta che dici se andiamo insieme? C'è andato nel canale di Gravier Abbiamo fatto un video contro Ovviamente ho vinto 15 a 0 quindi... Certo Oh guarda hanno votato tutti i dinosauro Dinosauro, boning ha... Ha vinto coccodrilo, perfetto Ha vinto crocodile quello di One Piece Facciamo un deserto? Facciamo crocodile quello di One Piece? Abbiamo 8 minuti Alla crocoda è quello di One Piece Ok Perfetto, ok E il deserto c'è Fatto! Le scarpe... Non vuol dire come facciamo le scarpe? Così? Eh madonna... Io pensavo una roba un po' più easy Questo che dici? Ok Alla e la ciceli a bianchi Quindi io prendo lana Facciamo i piedi più piccoli Mi sembra gigantesco questo qua Cazzo cos'hai fatto? Cazzo cos'hai fatto? Fatto! No, no Va bene così, va bene così Ma che scarpe di merda comunque Ma in questo caso facevo un pantalone molto basilare Cioè si capisce che soltanto ci sia crocodile Ma non credo che abbiamo un'altezza così Ma facciamo un piccolo gnomo crocodile dai Va bene dai Va bene mi piace 90 milioni di taglia di One Piece È passato a diventare un gnomo Se no potevamo fare la pixel art Però capisci bene vincere con una pixel art Non vinceremo mai Lo sai benissimo Senti a non toccarmi crocodile Lo sai benissimo Nessuno capirà neanche cosa stiamo facendo Fare un applauso ai pantaloni Che... Che traia Che grandi pantaloni Fai così E si vede un minimo la gamba Madonna no Ma va Ma va Metti avanti Ma che si vede un minimo la gamba Avanzia il piede È ovvio che si avanza sempre Lo sai che ci mancano 3 minuti Non abbiamo fatto niente Ma qui Da qui parte la camicia arancione Esatto Ah colori diversi Perfetto E poi le righe Beh bene le righe le facciamo dopo Vai 2 minuti Dai Dai Abbiamo finito il nostro crocco Dai Dai Non invece avevo pure il tempo di fare decorazioni attorno Dici? Sono dove pure Almeno 2 Almeno 2 le facciamo Ah bravo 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 Quanto a fare le linee Tu fai le righe Madonna c'è pure una giacca addosso in realtà Ma cazzo facciamo No ma deve essere proprio Brutto Perfetto Ora prendiamo l'oro Un minuto Dai Qualcuno ce l'arrivo almeno Che cosa abbiamo fatto? Oddio sei appena diventato No Sei appena diventato Ok bam Stiamo andando un pallone da basket In realtà Vero? Esatto No manca la testa No aspetta No aspetta rosa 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 Eh cosa uso per la pelle? Terracotta bianca Vai io faccio la testa No Al floor blu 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 Che si è dedicato talmente tanto alla testa decapitata che non ha avuto tempo per fare il coccadrillo Comunque sono stati tutti ovvi Ovvi Tutti a fare di questo coccodrillo No pup no Dai veramente Dai che merda Guarda qua Crocodile Eccolo Crocodile Crocodile Non apprezzo le persone Da quando è che i coccodrilli hanno la faccia schiacciata? Da quando è qua i coccodrilli sono grandi quanto un albero? Vabbè questo qua fate il coccocchiuta fatto Un serpente? Ma non ho capito ma che sarebbe questa cosa di là? Cos'è un Ha vinto lui Porca traio Comunque è il nostro nono Non hanno saputo apprezzare Crocodile ok? Ma c'è una voce strana o no? Sì sì Sembri Pavarotti Quando io non sottiesco Dimmelo subito che hai avuto a posto E cazzo te l'ho detto un'ora fa Sembra che faccia i video con Pavarotti E non è colpa mia Sto coso qua si bug e fa schifo Fa schifo Allora la prima Scusatemi è stata colpa mia Scusatelo ogni tanto gli prende e cambia voce Adesso rifacciamo una team mod Però stavolta Buildando qualcosa di veramente bello Sei entrato? Sì sì Però questa volta facciamo Pepo assieme a Graver e non Pepo assieme a Pavarotti Va bene? Sì no Diciamo Pavarotti non è bravo a buildare Comunque non hanno apprezzato il nostro Crocodile Comunque no no per niente Ho del bacon Ho il sole Ha vinto il sole in automatico Facciamo Soleil Ho il sole di Soleil Non possiamo andare avanti così Ma io non posso voler fare Che palle Diciamo il sole per bene Ma com'è il sole? Vuoi fare Soleil? Non sai che ci vede un gnomo come prima? Allora Soleil è vestito di bianco E ha le braccia alzate Eccolo Soler L'odiamo il sole Ah stai già votando? Perfetto Quello che vogliamo fare il sole? Giallo? Il sole l'ultima volta che l'ho guardato Ve lo ricordavo giallo Perché sei così bravo a buildare le sfere? Scusami Perché ne ho viste tante Ma le abbiamo già fatte la cosa del sistema solare vero? Non è la più palida idea sinceramente Io lo metto sotto Vabbè però Fai tu? Che dici? Lavoro pure io in questo team di merda Che cos'altro dobbiamo fare? E allora è sole Mercurio Terra Marte Giove Saturno Ora non è tu né Plutone Però Plutone non è più considerabile Pianeta Adesso l'hanno considerato Il cazzo che gliene frega E' mercurio arancione Ed è piccolino Ecco la terra Piace? Vabbè sì dai Va bene Più grande non la puoi fare No Non posso farlo più grande del sole Ecco ti faccio Marte Guarda che bello Marte Io ho fatto mercurio nel frattempo Ah scusa Ho spaccato Vabbè no lo spacco Tutto mercurio Mercurio Ecco ho fatto mercurio Sono due mercurie adesso Porca trova Eh vabbè mercurio ve lo fai vicino a Marte E' un po' più lontano E' comunque Mercurio Venere Terra Marte Giove Saturnurano Nettuno e Plutone Di che colore è Venere? Fallo tipo Azzurrino grigio Dici tu Azzurrino grigio Bravo C'ha azzeccato Ma ovvio Ma non li sai i pianeti Non me ne ricordo come sono fatti a memoria Porca trova Io sei veramente una sega Io l'unica cosa che ho imparato a quell'età lì Ma dove lo stai facendo? Faccio qua sotto Ma ne sbagliate il concetto Allora Marte non è qui Ma è almeno qui Come cazzo Sembra che la gente lo va a controllare Ma mi dà fastidio a me questa cosa Ti dà fastidio a te non me ne frega niente Allora se c'è E poi Marte è un po' più grande della Terra Poco Adesso faccio Giove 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 faccio arancione Giove si fa l'arancione Sembra il pianeta con gli anelli E fa cagare No fallo tutto così Che Giove è tutto così Ok vabbè Mi fido di te Non mi toccare Giove Che io Giove l'ho studiato Almeno due volte Non è fatti Vedo che sei molto Ok facciamo il pianeta E allora Mercurio Venere Terra Marte Giove Saturno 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 E' giallo Facciamolo sul giallino chiaro Dai Smooth sandstone La smooth sandstone No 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 Siamo sempre un blocco di lana Saturno inventiamolo come colore Prendi il blocco di lana grigio Perché Deve essere colorato Perché la gente vota le cose colorate Dobbiamo pure vincere ok Ok Io quindi qui ho dato supporto emotivo E gli astri sono bianchi Perché sono appunto gas Detriti Fagli l'anello Questo è l'anello Concordi? Da morire L'anello Incredibile Aspetta facciamo una cosa Mettiamo notte Facciamo le stelle Wow Metti le stelle Metti le stelle Metti le stelle Se le stelle Tu ne metti di più Madonna che Metti le stelle Metti le stelle Se metti le stelle Tu vinci di più Quante stelle in questo mondo Ma il sole non si può fare Il bello illuminato No il sole va bene così Ah vabbè Ha fatto il sole che va sopra di loro Comunque io voto Poop solo perché Bello Ha una concessione del sole Molto particolare Sto ragazzo Eh di vetro Dentro c'è la lava Oh Questo addirittura Il sole Se lo immagina Come una navicella Pronta a sparare Un laggio laser Ma che c'entra questo? Si guarda dall'alto Questo Oh guarda Guardalo dall'alto Wow Che belle Le build battle Dovrebbero fare Le pixel battle Veramente Ma c'è sempre una squadra Di mongoplettici Che fa sta roba Ma perché? Madonna Cioè veramente Se questo è il livello Capisci un attimino Guarda com'è felice il sole Cioè vabbè Voto good Solo per la faccina Guardalo com'è contento Beh Eh Beh Gli voto un poop Solo perché si è impegnato È un sole con problemi Questo è un È un canarino ciccione Un canarino È veramente un pesce palla Un pesce palla ciccione Madonna Ragazzi vi giuro Se non vinciamo noi No veramente ragazzi Veramente Ma che è Ma che cos'è sto schifo Schifo Ma non ha nemmeno la forma Dai però ragazzi Super poop Dai che palla Quanto meno apprezzo il fatto Non ho capito il fiore Vabbè Oh ecco questo è un bel plot Guarda qua Complimenti Plot Chissà che l'ha costruito Ah ma siamo noi Ma perché la gente vota di merda Ma perché non vi sa Eh vabbè Perché spera di vincere Quindi ti sa Ti vuole sabotare Tutti ok perché la merda nel cervello hanno Questo è un brazzo È un sole Infatti il razzo parte dal cielo E va verso il niente Esatto Va verso la terra Esatto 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 Ha vinto questo? Cioè noi siamo arrivati i dodicesi No ragazzi allora io Io vorrei sapere Con quale criterio Del cazzo Le persone votano Il dodicesimo è buono dai No dai veramente Cioè mi sono impegnato a fare Mercurio Venere Terra Martegame Saturn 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 Plutone Le persone sono ovvie Scontate e palesi Senti Crocodile Loots Happy Cannone Ha vinto Happy Ma che significa? Happy Cos'è? Facciamo l'emoticon Dai facciamo quello che vuole la gente La merda Schifo No la gente vuole la merda Io gli faccio la merda Ma tu l'emoticon non le usi su whatsapp Eh A me fanno cagare Io odio l'emoticon È un po' fastidio in realtà Utilizzo quando parlo con qualcuno che non conosco Giusto per non essere disinterpretato Se di qualcosa di strano Almeno faccio Ah ah c'è l'emoji Quindi Tipo in disabba Sono hip and cool with the kids Come si fanno l'emoji Non le so fare Questo che occhio è questo qua? Questo è un occhio? Se lo interpreti come occhio si E se lo interpreto come pizza kebab Ma dai ma fanno cagare Ma è un'idea di merda Ma perché hai voluto fare l'emoticon? Io? Oh Oh Io sono stato due ore a dire È un'idea di merda Basta cerchi Mi aiutami a riempirlo Non rigirai la frittata No la frittata Potremmo fare le frittate Le frittate sono felici no? Facciamo una torta Basta cerchi Oh finché non riempio tutto Che poi li potevi pure fare centrati A che c'eri Che fastidio Ragazzi dovete sapere Io odio l'emoticon Vi giuro Quando una persona mi risponde Con le faccine Mi viene un Guarda che faccine del cazzo Guarda non so che faccine Eh vabbè Allora si capisce che è una faccina Che ride no? Sì sì Se le guardi dall'alto Un po' Oddio sembra più topolino Più che un cuoricino Eh potrei fare sacola Come testa di un topo In realtà è buona Sembra un bacino Smacca Sembra uno che sta vomitando sangue No no va bene va bene Fanno cagare Aiutami con le faccine Non lo so Sì adesso appena finito di fare lo sfondo Allora senti Allora per me sono tutti felici Ok vai Fatto Eppi Schifo Porca vacca 30 secondi Quella pervertita Quella pervertita Fatta Vabbè facciamola che piange vai Muoviti Sì Però la faccia Ce l'ha più calata di un Oh Eppi Che è sta cosa? Tim Ho sentito Tim Wow Che è sta cosa? Super puro Però non so Eppi non lo vedi Non senti l'Eppi? Ma ognuno ha fatto sta cosa Non è l'unica dove ci hai pensato Noto che tutti scelgono Eppi E poi non sanno che fare Guarda dei cerebrolesi Mi sa che vinciamo noi veramente Oddio che faccia Da notare comunque gli occhi Che non mi stanno minimamente Guardando all'esterno Guarda quello che vota Legendary Cosa è scritto? Quanto meno nei cartelli When you're not sad Ma che è sta cosa? Family Ah perché è una famiglia felice Ah Ah Ma cos'è? Ma è Pinocchio versione Pinocchio versione Spongebob Ma poi non è Io onestamente preferisco il nostro Vabbè Ovviamente Quanto meno a livello di fantasia Si è Madonna Ma sono delle faccine Non abbiamo fatto niente di Non sono delle faccine scavate Fantasioso Quanto meno Cioè Quanto meno Votate Legendary Merde Bastardi Schifo Schifo Whatsappisti di merda Ecco c'è gente che sta votando Legendary Vedi vedi Basta mettergli Quattro faccine E loro sono Eh vabbè Dei ha vinto questo Porche trovi Eh guarda Già vedo A me non piace Le leggendary Eh sì Oramai ho capito come ragionano Questi cretini Ma che c'entra questo? Uno che sa costruire una casa su minecraft Una casa felice Comunque Very happy Comunque Madonna Non so se hai visto lo spessore Conten Conten Numero 1 Conten first Eh vabbè Dai Qui avremo altri leggendari A manetta Che palle Ha vinto lui Le tra godette vincevano loro Schifo Le abbiamo dati terzi dai Perché è tutto congelato? Non lo so Non lo chiedere a me Che sta succedendo? Ho paura Noi abbiamo fatto 123 Ma qui? Non abbiamo vinto ragazzi Perché sfortunatamente Le persone non capiscono Un cazzo della nostra L'abbiamo fatto Crocodile anche Cioè abbiamo fatto Crocodile No veramente Cioè non far vincere Crocodile È da È da incompetenti Era Crocodile senza collo Un po' di testa fluttuante Un gran bel naso Ok Senza mantello Senza capelli Non meritavamo Quella sconfitta No Da me abbiamo fatto cose Un pochino più decenti almeno Entrambi Quindi forse Almeno lì abbiamo fatto cose di carino Capisci bene Qua mi è uscito Crocodile Eppi Cazzo fai Eppi E gli altri deficienti Vabbè Signori Detto ciò Io spero tantissimo Che il video di oggi Vi sia piaciuto Se è così Arriviamo a 10.000 mi piace Così da vederne Il canale di Gravio Ma quindi Ma quindi Tu lo sai che lo dovrai fare Perché E sarà il video più visto Del tuo canale Dovrà diventare Come scusa Non ho sentito bene Non ci arriveremo a 10.000 like Ragazzi Lui dice di no Ragazzi Mi basta che il video Faccia solo 10.000 visual Ognuno di voi Lascia un mi piace Solo 10.000 di voi Arrivati a 10 Potete anche lasciare dislike Ok Non me ne fotte niente Voglio quel cazzo di video Non me ne frega un cazzo Arriviamo a 10.000 mi piace Faccio lo screen Poi li togliete tutti Ok Ok Detto ciò Se il video ci vi è piaciuto Lasciate un bel pollice Ciao risu qui sotto al video Ciao a tutti Ciao io Ciao io Ecco Ma ciao io è la fine perfetta Per ogni cosa Se ci pensi bene Il video è finito Iscriviti al canale E se te li sei persi Guarda questi video qua Yeah E basta tutto qua Se poi hai visto anche questi due video Ci vedremo domani con un prossimo Forse E